che reclama la sua parte di sopra. Sento le mie ore contando. Presagisco una morte gloriosa ma orrenda. Tra 5 ore vi sarà un inferno. Fremerà la terra, s'oscurirà il cielo. Una densa caligine coprirà ogni cosa. E rombi, tuoni e boati suoneranno fra questi mondi. Penso in queste ore di calma apparente, penso a te papà, a te mamma, che occupate il primo posto nel mio cuore. A te, Oberta, fanciullo innocente, a te, Adelina. Che vi devo dire? Mi mancate. Non piacete. Siate forti, come avrò saputo esserlo io. Un figlio morto in guerra non è mai morto. Il mio nome resta scolpito nell'anima dei miei fratelli. Il mio abito militare, la mia affidata pistola, se vi verrà decapitata, gelosamente conservati, stiano a testimonianza della mia fine gloriosa. E se per ventura mi sarò guadagnato una medaglia, resti quella a Giuseppe. O genitori, parlate, parlate fra qualche anno, quando saranno in grado di capirvi ai miei fratellini. Parlate di me, morto a 20 anni nella patria. Parlate loro di me, sforzatevi di risvegliare loro il ricordo di me, che è doloroso il pensiero di venire dimenticato da essi. Ricordate, ricordatevi di vostro fratello, sacra è la religione dei morti. Siate voi. Il mio spirito sarà con voi sempre.